Stanno destabilizzando il paese, sia il ministro degli interni che questo famoso superprefetto, che di super mi pare abbia molto poco. Stanno facendo delle super proposte che non hanno nessun senso. Noi siamo contrari, continueremo a essere contrari. Se vogliono amministrare loro i nostri comuni, si facciano eleggere dai cittadini. Il sindaco di Scorzè, Giovanni Battista Mestriner, sale sulle barricate dopo la direttiva ai prefetti del ministro dell'interno Angelino Alfano, che impone la distribuzione dei profughi in tutti i comuni, a partire da quelli che al momento non ne ospitano nessuno. Un'intenzione confermata nelle scorse ore anche dal superprefetto Mario Morcone, appena rientrato dalla sua visita in Veneto. Reagiremo come la popolazione ci chiede di reagire, cioè in maniera molto dura, molto forte. Non lasceremo spazio ad equivoci, noi siamo contrari, rimarremo contrari e faremo di tutto perché questo non avvenga. E se il bastone prefettizio non sembra convincere i sindaci recalcitranti ad accogliere i profughi nei loro comuni, non si può dire che la carota abbia maggior successo, almeno a Scorzè. La proposta di un finanziamento aggiuntivo ai municipi, si parla di una cifra tra i 50 centesimi e l'euro per ogni profugo, viene cortesemente rispedita al mittente. 2000 anni fa il Sinedrio arrivò a 30 denari da dare a Giuda per il tradimento. Questi si fermano a 0,50 centesimi, credo che pochi, anche se volessero tradire, li seguiranno. La verità, conclude il sindaco, è che istituzioni incapaci vogliono far pagare alle comunità il prezzo delle loro decisioni scellerate. Questi vogliono che siano i comuni a farsi carico dei loro problemi. Si arrangino loro, hanno deciso di aprire le porte del paese a centinaia di migliaia di immigrati che tengono in queste strutture senza lavoro, senza far nulla, senza capacità e possibilità di integrazione, si arrangino nell'accoglienza, non chiedano a noi di risolvere i loro problemi.